L'inverno e la primavera. La primavera e l'inverno non sono mai andati d'accordo. Per fortuna, quando compare l'una, si ritira l'altro. Un giorno, l'inverno si divertì a prendere in giro la giovane stagione con un certo livore, rinfacciandole quelli che ai suoi occhi apparivano difetti. Tu ti lasci fare tutto e sei tanto giovane e debole che concedi senza saper reagire. Chi ti coglie un fiore, chi ti strappa una rosellina per ornarsi i capelli. Il vento ti agita e ti dà fastidio. Le pioggerelle insistenti ti picchiettano. Tutto il mondo si risveglia e non ti lascia riposare in pace. La vecchia stagione non la smetteva con questi discorsi pedanti e alla fine aggiunse. Io invece sì che ho un carattere forte. Comando tutto il mondo con il mio freddo. Immobilizzo le cose con il mio gelo. Spesso costringo l'uomo stare in casa. Faccio cadere la neve come castigo. Insomma incuto timore, rispetto e faccio tremare tutti. Infatti si decise a interromperlo la primavera. Stufa di sentire quella voce pedante. Nessuno ti può soffrire e chiunque ti eviterebbe se potesse. Il mondo si rallegra della tua fine anche perché significa il mio ritorno. Io sono veramente amata appunto perché permetto a tutti di essere felici. Per cui sono contenta di come sono e fiera del bel nome che porto. Primavera.